Un cogliono l'hanno mai, non ti fermeranno mai Tu sei mitica lo sai, di sicuro stupirai Destra, raffinando a testa ti divertirai Buonasera a tutti, siamo in diretta qui dalla Tavernetta Orgoglio Novano pronti per omaggiare la popolazione orana con un classico nei nostri auguri perfetto stile Orgoglio Novano ricordando che per noi la festa è fredda, la tendanza ma soprattutto divertimento Un abbraccio dalla famiglia Orgoglio Novano Pakeka! Pakeka! Cezo Pakeka! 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 Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Buon anno!